Ok, ci siamo. Ciao ragazzi! Benvenuti, io sono Muni di Fantasia Animazione e questo è un pomeriggio con Fantasia. Siamo qui io e Kinson per... No, Kinson non c'è. Ha fatto tardi, sempre così. Arrivo, Kinson! arrivo. Vabbè, sarà nei meandri della casa fra il soggiorno, il bagno e la camera da letto, si sarà perso. Ma sempre così. Va bene ragazzi, io intanto inizio, visto che Kinson non arriva. Giusto Kinson? Posso Arrivando. iniziare? Arrivando. Posso iniziare? Sì. Oh, allora, oggi vi vogliamo far compagnia perché qualche giorno fa, il 19, è arrivata la primavera. Quel giorno mi sono svegliata e qui c'erano le farfalle, c'erano i fiori e io ho detto non posso andare dalla primavera, portiamo la primavera a casa nostra. E come? Cercando di fare una piccola Sono qua. mangiatoia. Dimmi. Sono pronto per la puntata delle mascherine. No, non è no, oggi non si fanno le mascherine. Cioè non posso fare Batman. Cioè, se vuoi puoi fare anche Batman, però non ci sono le mascherine. Niente di Batman. Niente Batman. E che facciamo oggi? Facciamo la mangiatoia Di Batman! di Batman. No! No. La mangiatoia per gli uccellini. Di Batman. I pipistrelli. La casetta per i pipistrelli, bella. Quella la facciamo un'altra volta. Adesso, Ah. siccome qualche giorno fa è arrivata la primavera, Kinson, che era il 19. Dice no. Ok? Marzo. Marzo. Giusto. Mm. E siamo pronti, anche se Kinson così sei un po' impresentabile. Dai, togliti la maschera. Ma devo uscire. Perché? Perché Batman esce di scena. Vai, fai il mantello di Batman. Ragazzi, dobbiamo passare il tempo con noi. E Kinson lo conoscete. È fatto così. Però andiamo avanti, facciamo un attimo i seri, ci proviamo, ci concentriamo. Siamo pronti. Dicevamo che volevamo realizzare insieme la casetta la mangiatoia, scusate, per gli uccelli. Ok? Siete pronti? Le cose che ci servono ve le avevo già elencate in un precedente post, ma ve le ripeto. Ci servono i semi per gli uccellini. Come vedete io ne ho tantissimi, perché l'avevamo ordinati prima di questo periodo su internet e quindi ne abbiamo tanti. Poi magari troveremo altre soluzioni per chi non li ha già in casa. Poi ci serve una bottiglietta di plastica da mezzo litro. Se vi piace poi il laboratorio potete utilizzare con la stessa modalità anche una bottiglia da 1 litro intera. Poi cucchiaini di plastica, una cordicella, ecco che cade tutto. Torna Kinson. Eccoci. Sto facendo la lista di cosa ci serve. Kinson. Sì, un parrucchiere, sì. Quello ci farà comodo, ma più avanti. Poi dicevo un nastrino o una corda bella resistente. Io ho trovato questa fra le mie scorte. Un imbuto, lo scotch, pennarelli indelebili, forbici affilate e un punteruolo. Naturalmente questo è un laboratorio che potete realizzare con papà e mamma, perché ci sono dei punti in cui bisogna tagliare ed è un po' pericoloso, quindi la parte dove si taglia, Kinson, ci penso io. Ah, Tu fai la parte del bimbo oggi. va bene. Ok, niente capricci però. Nesquik? Nesquik più tardi, Vabbè. non è ancora ora. Dai. Allora, cominciamo molto semplicemente con la bottiglia. Bisogna... Hai Sì. fatto vedere come diventa? No, quello alla fine si Alla vede. fine? Perché noi ne abbiamo già realizzata una, ma ve la faremo vedere alla fine. E intanto proviamo a farla insieme, Sì. ok? Dai. Allora, prendiamo la nostra bottiglia e con pennarello indelebile, ok, facciamo un puntino a circa, un po' più su, grazie,
4 cm di altezza più o meno e un altro sui 7 cm all'incirca, e anche dall'altra parte nel punto corrispondente bisogna fare i puntini che ci serviranno, non so se li vedete, eccoli, per capire dove tagliare. Tutto chiaro, Kinson? Sì. Poi con il nostro punteruolo, quindi questo lo facciamo fare ai grandi, facciamo un buchino sui puntini che avevamo già preparato. Quindi un bel puntino, è normale che si piega un po' la bottiglietta, con quella da 1 litro a volte riesce meglio, ma non c'è problema. Uno, ne facciamo un altro e 2. Ok, andiamo avanti dall'altro verso. Kinson, un trucchetto per far tornare la bottiglia come prima, soffiando un po'. Magia. Facciamo un altro puntino da quest'altra parte e ci siamo quasi. Opla. Ultimo puntino, grazie Kinson. Ok, adesso che abbiamo fatto i nostri puntini, proseguiamo. Con la forbice, quindi sempre facendolo fare ai grandi, giusto? Giusto. Giustissimo. Facciamo il buco che avevamo fatto precedentemente un po' piccolino, lo allarghiamo leggermente perché qui dovrà entrare il nostro cucchiaio. Quindi allarghiamo un po' il buco. Opla. Ok, grazie. E lo potete girare la forbice in questo modo per allargare il E buco. gira. Tipo una ballerina. Opla. L'altro buco. Sì, tutti e 4 i buchi, stesso procedimento. Yes. Boom. E gira. E gira. Dall'altra parte allargo. Andiamo avanti di qua. E adesso gira. Di qua. Opla. Ecco qua. Gira. Allarghiamo un po' meglio. Perfetto. Adesso prendiamo il nostro cucchiaio. Il manico va nel buco più basso e nel buco più alto suo corrispondente dall'altro lato. Sono spiegata bene? È difficile? Sì. Così. Questo ci servirà perché qui poi andranno i semini e qui gli uccellini si possono fermare. Grazie. Adesso non funziona più perché c'è il buco, quindi vabbè, lo stesso. Stessa cosa dall'altra parte. Infiliamo il cucchiaio. Ok. E dobbiamo arrivare dall'altro lato sul buco che avevamo fatto. Giusto, ho detto che non funzionava perfettamente. Così. Perfetto. Poi con lo scotch era bello questo per dischi. girare, però mi cade tutto. Che devi screcciare, Moni? Vabbè. Prendiamo lo scotch, un pezzettino piccolo, Dove lo mettiamo? lo mettiamo proprio, vedi, un pezzettino piccolo. Lo usiamo qui per bloccare leggermente il cucchiaio, anche se non serve tanto scotch, è più una premura che altro. Uno da una parte e uno dall'altra. Tac. Eccoci qua. Ok. Poi adesso c'è da fare un piccolo buco sul tappo che ci servirà per fermare il nostro per evitare che non mi viene la parola, aiutami. Il coso che serve per tenere la mangiatoia? È come quando cucino, vero? Non so. Ok, ho fatto un piccolo puntino sul tappo. Buco. Buco. Ok, buco. Allarghiamo un pochino perché in questo buchino dovrà centrare la nostra cordicella. Il tavolo mi serve poi. Quale tavolo? Quello che stai sbattendo adesso. Va
bene, dai, lo facciamo per i bambini. Ok, vedete che c'è un buchino. Poi, in questo caso, io ho una cordicella già fatta, però va bene anche uno spago. Si infila la parte, diciamo, finale all'interno. Chissà. Poi, io ho già questo qui, perché non avevo lo spago. Però si può fare un nodino con una perlina o solo un bel nodo un po' più grande. L'importante è che la corda quando torni indietro sia bloccata. Così. Opla. Dai, sei a posto, tanto Eccoci. non l'ho visto. Così. Però ci servirà dopo. Adesso la parte più bella. Questo qui è quasi pronto. Ci serve, vedete qui c'è un buchino che bisogna allargare leggermente perché da lì usciranno i semini. Quindi sempre con la forbice allarghiamo un pochino. Qui e qua. Manca qua, ma ci siamo. Qui. Qui, qua. No, Dai, qua non su. c'è. Mi deconcentri. Sì, io. Sì. Poi prendiamo i semi. Kinzo, questo lo faccio fare a te, guarda. Con l'imbuto tu prendi i semi e li infili dentro. Un cucchiaio? No, Bicchiere? sì, io te lo tengo fermo, eh. Non facciamo disastri. Ok. Pronti? Vai, butta. Vai. Ok, facciamoli scendere. Allora ragazzi, in questa fase è molto importante che i semini siano sempre al di sopra dei 2 cucchiai. Normalmente io vi consiglierei di arrivare fino alla linea, fino alla, diciamo, prima parte. Come posso spiegare? Qui. Cosa che stringe bottiglia. Sì, Per dov'era? prendere con mano. Bravissimo. Il collo della bottiglia, Il Monica. collo, non mi veniva. Il collo. Sì, vai, mettine ancora. Deve arrivare fino a qua. Quindi butta. Vai. Poi si intoppa. Ma che Oh. troppa. Dai. Olè. Su. Ma noi intanto sentiamo la radio, o meglio, le sigle dei cartoni animati. Su. Oh. Non sento il padre. Ancora. Ah, ci sei. Basta, direi. Basta. Ok. Tappo. Chiudete sempre con il tappo quello che aprite, se no cade, si spatascia e poi babbo e mamma e voi dovete pulire. Lui lo dice perché a me cade sempre tutto. Quindi è vero. Poi il nostro tappo, quindi lo posizioniamo sopra. Con delicatezza. Quindi io non sono tanto brava con la delicatezza. Mettiamolo bene. Ok. Lo devi fare col suono? No. Ah, bene. Visto. Serve una mano? Ok. Sì. Ce la posso fare, eh? Hai il totale e pieno controllo della situazione. E vai. Era difficile. Ok. Perfetto. Ci siamo quasi. Per decorare un pochino meglio la nostra mangiatoia, per farla un po' più colorata, con i pennarelli indelebili, mi raccomando, possiamo decorare la prima parte, quella che arriva dall'inizio fino al collo della bottiglia. Visto, Pinzo? Vuoi farli tu? Mi Cosa? disegni? Che dici? Faccio io? Disegni. Disegni allegri. Faccio io. Posso fare, potete fare quello che volete, che vi ricorda la primavera. Fiori, foglie. Io adesso ci disegno un unicorno. Così. In primavera. In primavera ci sono gli unicorni. Gli unicorni in primavera, giusto? Certo. A me mi piacciono gli unicorni. Oh. Unicorno. Non so se si vede. Poi ci facciamo un sole
e direi che ci posso anche fare gli occhiali da sole. Al sole. Eccolo! Si vede? Qua su si vede. Ok. Perfetto. Ci siamo quasi. Allora, questo qui andrà appeso nel punto che preferite, sul balcone, sulla finestra, dove vi dicono i grandi, e gli uccellini, appoggiandosi qui, faranno un po' di pressione e faranno uscire i semi. Se non vedete che questo funziona, è perché va messo un po' più all'interno, con il buco un po' più largo. Oppure va allargato il buco. Va allargato il buco. Questo comunque sia il risultato, quindi ve ne potete fare quante ne volete. Noi l'avevamo già preparato con i disegni un po' più colorati, non so se li vedete, eccoli qua, si vedono poco. Eccolo, c'è un fiore, poi c'è un altro fiore e il sole. Come vedete, questo invece è fatto un po' meglio, perché se l'uccellino si appoggia in questo punto, piano piano usciranno. Prima funzionava, dicevo che piano piano ecco, usciranno i semini. Naturalmente controllate sempre che sia ben pieno, giusto? Sempre sopra il livello di dove devono scendere i semini. Ecco qua. Così la primavera verrà da voi insieme agli uccellini, va bene? Sì, ho fatto cadere i semi. Allora, Kinson, Sì. era difficile? No! Vogliamo, i prossimi laboratori invece saranno dei giochi, Mhm. delle barzellette, Ah. facciamo gli spetti a Kinson. Oh, Che c'è? no, Perché no? non Posso è dire- divertente. Io mi diverto. Ebbene, non è divertente per me. Va bene, ci siamo allora. Io Ci direi siamo. che vi lasceremo comunque sia sotto questo post il riassunto dei vari materiali che vi servono. Speriamo che vi è piaciuto il nostro laboratorio e che ci mandate tante foto di tutti gli uccellini che verranno a mangiare da voi. Oh, Ci giusto. siamo. Visto che noi non si esce, facciamo venire direttamente in casa gli uccellini. Allora, per oggi è tutto. È stato un piacere. Salve a tutti, buonasera, buongiorno, buona cena, a seconda di come lo guarderete, buona colazione, non so, buon pranzo, ho detto tutto. In teoria un pomeriggio con Fantasia si fa di pomeriggio. Ammetti che quindi ci buona guardano merenda. più tardi. Cioè, C'è ragione. va bene ragazzi, salutoni da Muni. E Kinson, ciao a tutti! Ciao ragazzi. Ciao! Adesso chi si alza per chiudere? Grazie tu. No, alzati tu. Ok, Dai, grazie. se no ti do le botte. Mi allungo. Ciao! Non ci arrivi, non ci arrivi.